Parto le 4v4, va bene? Sì, sì, per me è uguale Sono le più veloci per vincere Ah, serio? Io facevo le 3v3 Eh, sì, anche quelle van bene Le parole sono più veloci perché l'iron spawna più velocemente all'inizio Eh, sì, certo, più ne siamo più spawna velocemente E più la gente, cioè, fanno i punti più veloci Digià Se si accorge Mi sa che ho rotto due o tre letti, soltanto Sì, l'ho rotto ma laggato Ah La spada in diamante, 12 La spada è sharpness, l'outgrade, la sharpness Ah, sì, sì, però servono 8 diamond per quello Allora, aspetto, sì, vabbè, faccio tanto uguale Cerco di prendere qualche smerato in mezzo Comunque sto provando con le shader ma fa laggare troppo Sì, le shader fanno laggare un bordello Proprio le hit del PvP Non riesci I gelli siamo noi, non siamo rossi via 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 Dio mio Attento, blu Perché devi morire? Sto laggando Devo togliere le scede Ok, ho buttato uno Ucciso due Mi sto veramente intoppando con le badwars che mi fanno morire, guarda Dai, no, ma non è possibile Tutto a colpa delle shader Faccio non l'ho abbandonato proprio io Distrutti Ti do la mano a clean a fare Sì, danno so a poli Ok, uno ucciso Due ucciso Attento Uh, mio Dio Hanno uno stick Ti lascio rompere i letti perché io ho già finito la challenge settimana Ah, ok, grazie mille Se vuoi Sì, sì, grazie Ok, blu C, sì Ce n'è uno Perché ho sette diamanti in alimentario? Oh mio Dio Aspetta, ne ho un altro video Mi hanno dato loro Lol Siamo morti Se siamo morti resto qui del blu Cioè, restiamo qui del blu Ci facciamo qui La roba Ah, cavolo Io vado del blu Restate con me del blu se vuoi Sono in mezzo del combatto col green Che ha uno stick, tipo Ci riesci a ucciderlo? Ok, ucciso, perfetto Ritorno qui del blu Che lì non ci rivedo Io i verdi Lei è rossi Allora Quindi adesso ci siamo noi E il green E basta Sì Di noi chi è morto Ah, noi siamo ancora intero Ah Wow Ok, allora Il problema è che io devo farlo Sto punto Per andare dai green Ora che ho la speed Dove prendere quattro diamanti Se vuoi aprire il lag di Ipixel Addio Io non laggo mai Non so perché Ah, è vero La fibra Vieni con me Attento Ci sono i green qui Guarda Guarda come muoiono Ma forse muoio io No, no, non credo Ok, un morto Ho fatto morire un green Sono morto Sono morto Il letto è scoperto Cioè, sai Stanno ricostruendo Puoi saltare dentro dall'alto Ehm, lol Stanno ricostruendo Si può saltare da sopra Tipo Belli se riesci ad andare tu Sto facendo protection 2 Sono morto Sono morto Ah, cavolo Ho scoperto il letto Ma sono morto Ah, sono riusciti loro GG Ok Ok, io faccio Wow, bravi Ok, red fox Ci ha fatto Ok, protection 2 GG Penso che abbiamo vinto Ah, ok Vai l'ultimo A buono il caso Ho fatto anche l'armatura E io vado ad aiutare loro L'ultimo lo voglio uccidere io No Allora mi butto 3, 2 No Uno Gli avvio veloce Sì Daily win fatta Adesso c'è la daily La seconda daily play Così più giù I tuoi bonus giornalieri Insomma, però adesso è diventato più bello È il nuovo Skyward Tipo il primo Nel 2015 Giocavano tutti a Skyward Somma tutti Tipo tutti i giorni Sì, vero Adesso giocano tutti Tutti i giorni alle badwars Ehm È per questo che è bello Non tanto per Sì, infatti Pure io Cioè io una volta ho detto Ho lasciato Minecraft Soltanto perché ho visto Il badwars 9 Allora l'ho voluto provare Invece mi sono piaciuto un board Anche per la player base Ok, io ho preso il primo smeraldo Quasi quasi torno indietro al volo E mi compro la pozione di speed Forse sarebbe bello Comprarsi la pozione di Invisibilità Andando con la TNT lì No, sono caduto Che scemo Mi hai lanciato l'icefish No, è l'antic knock Che vero Non si muoveva per niente L'ho ucciso L'ho ucciso Ma lui non si muoveva Sopra il ponte Gli ho rotto il letto Mi fame per il salame GG Allora prendo State facendo le badwars Sì Intanto c'è una tecnica bellissima Che è quella Mettersi a combattere davanti al loro shop Ma sì Non clicca sui villager quando ti hitano Veramente bellissima In effetti Allora prendo di nuovo la spada Ok Vado a prendere di nuovo i diamanti io Questa è tecnica Marchiata a blue fire Nessuno ne ha parlato su YT Ok Faccio il sharp blue Ma non ho neanche un diamante per farlo Cavolo Vai Ancora un red Aspetta di lì Sì Lo so Hyperspeed Ok eliminato Yes Ok Armor in gold Wow Cerco di prendere 24 24 d'oro Così faccio I verdi sono distrutti Ok vado dai gialli Tutti morti verdi No ok Vado a uccidere io Allora Sì riesco Riesco Ce l'hanno il ponte gialli Che cosa hanno fatto Il corallo Questi sono i blue Ok vado dai verdi A distruggerli del tutto io No Ok Sono vivo No No Mi hanno arato Oh no Morire sì Ci ho avuto una sfiga Perché Ok i verdi stanno per morire È arrivato proprio nel momento Ok un verde è morto Vado a uccidere l'ultimo verde Oh c'è un giallo Che sta andando in base nostra C'è uno dei nostri nella base Credo Eh sì ci sono anche io però Ok un altro giallo ho ucciso Mi fanno veramente impazzire Ste bed orsame Ok cerco di prendermi una gap Così vado alle verdi Senza spada Senza niente Senza spada magari Mi sto tenendo impegnati diciamo Ok c'è un verde Basta quindi Cerco di killarlo C'è un po' Un po' di cose strane Anche se è morto da solo Tu continui a morire da solo Ok Chi siamo rimasti? Ah io Tu e danni game Ok allora è meglio Che ci partiamo per bene Ora Mi rifaccio la spada Gli ho rotto il letto GG Ah quindi tutti siamo Senza letto blu Eh però io sono morto Però vado meglio Rottoletto Ma come sei morto? Eh qualcuno doveva farlo Rompogli il letto Sì ma senza morire Ok Io ho ripreso la spada Sì ma tipo uno dei loro Aveva usato una fireball Sulla loro base E' esploso tutto Allora mi sembra una buona chance Vabbè l'ha fatto bene I gialli sono relativamente scarsi Nel senso ci ho fatto più poco Sì sì Ok il giallo fa fuori il verde Ok il verde ha fatto fuori il giallo Oppure adesso è nel mezzo Ma ti so che No sono nel mezzo Ma ti so che sei incasinato Per questa mappa Per salire devi passare Dalle cose In effetti Non capivo niente Dalle costruzioni naturali Devi salire Oh eccolo Sì è morto Uno morto L'altro due Oh adesso te lo dico E' la sua banda Sul ponte giallo Ok Ponte giallo Sì sì Hola man No Item sei entrato? Hola Ciao Uccisi Ok Presa la vittoria Presa la due daily Vado un attimo alla hub Perché se entriamo Con item Entriamo nelle tre vite Oh Ale sarebbe vergoglioso Del mio ponte Io non capisco Perché sotto Vedo dei cartelli O delle porte Non capisco ancora Che sono Ok ho preso i due emerald Per le speedpots Ok anche questi diamanti L'ho preso Un emerald Per il signor Mattia Thanks Aiuto ma non ci andare più Il rilasso Devo con i raggi e verdi Thanks Avete notati i cartelli Tutta la mappa Vado a prendere i diamanti Allora di qua io Quasi quasi Lasciamo di lì di lato Eh i rossi Stanno venendo Quei diamanti nostri Merda Dai un altro diamante Mi serve Ne avete blu I verdi Allora lasciamo i rossi Sì Cos'hanno Endstone No Sandstone Sandstone Mi sa che è Blu Non riesco a prendere Un altro diamante Questo qua viene Faccio cadere Blu Ci hai ripensato Ho la speed Vieni Aspetta Aspetta Ho quattro diamanti C'è tempo Rompi la sandstone Con la spada I verdi Hanno l'endstone Verdi Perché devo sprecare Questi quattro diamanti Dovai Rompi la sandstone Con la spada C'è legno Forse riesco Ok devo andare Boom Penso io Penso io No Mi si è bloccato il mouse Ok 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 Ho 22 Ucciso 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 Non ti vanno Questi Ti vanno Stai uccidendo Sono ucciso No ho perso I 5 diamanti Guardi rossi Blocchi a 1 5 diamanti Ma ho due cuori Ah Lel Vado io Ho bisogno Vabbè Bisogno di supporto Solo Forse lo uccido Ho ucciso Un cuore Perfetto 10 Prenditi quei diamanti 43 di oro Serio In totale Sì Wow Tieni Qua c'è l'armor Per tutti Con sta cosa Tra l'altro Angella connessione I blu Ok ti lascio 13 di oro A terra Thanks Anzi Dei verdi Se non muoiono Allora la TNT Mi faccio la spada Intanto Quante ne compro Due Dai Ok Thanks Bravo Blu Bravo Quello volevo fare Guardate i diamanti Nostri Ce n'è uno Lo lascio qua sul ponte Anche se ho l'impressione Che non ci morirà Lolle Attenti a questo ponte Sto facendo parcorri Ok Vieni con me dai blu Li arriviamo Ce la TNT Ok allora vengo Arriva un verde Aspetta blu Non ucciderti Ti metto il golem qua Cosa cosa fai quel verde Perché lasci diamanti per strada blu Oh si l'ho rotta L'ho rotta Sono morto Si però sono morto No non l'ho rotta Non l'ho rotta per bene Ah cavolo Non solo Cosa devo fare No no non è già finito No non morire Ai tommai Tengo a morire No Eh resta qui in base Blu Torni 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 Veloce Ok Ok un ucciso Arrivo arrivo Do ucciso No C'è mancato un pelo No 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 Che culo Ok ho ucciso un blocco Un blocco Ho rimesso il blocco Raga un diamante E prendo protection per noi Ok tieni Anche tu Mattia Non hai comprato l'armor poi Eh no Ti ho dato i 12 per l'armor Vabbè Ho preso la spalla Ok ho preso quella in diamonds Se riesco a prendere un diamante Faccio protection Così Più sicuri siamo Ok bravo Aitam Ok riesco anche a farmi I blu attaccano i verdi Vado a dare una mano Io vado a prendermi uno smerato Che mi trovo d'acqua Mi son fatto anche l'arco io I verdi hanno le scale No i blu non stanno attaccando i verdi I verdi sono già morti Ok vado a prendere i diamanti mancanti io Lui attaccano noi What? C'è tempo Ok letto antibombo Abbiamo anche protection 2 Ehm È il momento vostro Ok Di arrivare Ok si sto prendendo Ok ok Non è rotto Non si è rotto Come fomo? Eh lo rifacciamo Aitam vieni Non riesco ragazzi Sono morto Sono morto Non riesco Non è vero Non sono morto No Io Aitam Io Aitam Sono morto Non ci credo Non dice che l'ho fatto Che rascino che so Riprendo la roba Aitam io spero che tu abbia una spada Eh sto andando ai rossi Prendimi ad ora Infatti No no vieni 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 Ti do qualche secondo A che secondo te lo do Bravo Ok due ore Ok l'armatura Non posso farla Che se frega Spada c'è Degeppo Degeppo A noi non ci distruggono Nemmeno con la TNT comunque No Hai tipo tre secondi Tipo Arrivo arrivo Eccomi Due Sto arrivando con la spada Uh quasi cadevo GG Ok arrivo Sto arrivando io Letto rotto GG GG Vai che leeriamo Indeboliti Gapod E scendo Sto partito ho fatto Undici kill E tre final kill Io sette kill Una final E penso di aver rotto Tutti i letti Io sono contro Ok un ver No uno l'ho ucciso Io ho rotto un letto e basta Ok si tranquillo Vado ad ucciderlo io l'altro Ho ucciso Pant No scherzo Ma sono son nabbi Tranquillo Tranquillo Ok uccisi Uccise entrambi GG Mi hanno lasciato con un cuore Però l'ho uccisi Oh ma che sostanza nabbi Questa è la prima volta che me lo fanno No sempre Ah no io ho fatto un po' di partite La prima volta me lo fanno GG Eh sono io che ho staccato You haven't claimed the living reward Aspettate un attimo Apro una cassa Apro una cassa